Allora, dicevamo, siamo a un nuovo appuntamento con GQ Telefono Casa, dopo aver viaggiato nelle varie case di Raoul Bova, Luca Argentero e Hervé Barmasse, tocca alla prima donna del nostro appuntamento. Una donna, e che donna! Stiamo parlando di Federica Brignone, una donna, un atleta che veramente ha vinto tutto, che in questo momento rappresenta l'azzurro che più azzurro non si può, perché veramente ha fatto qualcosa di incredibile. Ora la aspettiamo online, vediamo se arriva con noi. Fede, dove sei? Ti stiamo aspettando. Allora, nel frattempo, volevo ricordarvi che questi appuntamenti con i live cercheremo di farli ogni giorno perché comunque è sempre bello andare a scoprire che cosa fanno anche questi supereroi, questi personaggi nella loro vita normale, in questa vita, se si può chiamare così normale, visto che ci sta mettendo tutti sullo stesso piano, attori, sportivi, siamo tutti qua nelle nostre case e cerchiamo comunque di farci portare nelle loro vite. Eccola Fede, allora vediamo se riusciamo a invitarla. Allora, sta per arrivare, eh? Eccola! Ah, eccomi, Eccoti, benvenuta! eccomi, mi piazzo. Ciao! Grazie, Ecco. ciao. Allora, come stai? Hai trovato la luce giusta? Vediamo? Va bene? Va bene Perfetta, così? assolutamente Perfetto. perfetto. Allora, Fede, È che dove stai? il mio salotto ha una vetrata grande e qui dove abito io, alla Salle, sono fortunatissima, abito in un posto stupendo Mhm. e abbiamo proprio il sole tutto il giorno e ce l'ho sempre qua, piantato Mamma mia, in finestra. Sì. ti riesci anche a bronzare? Prima ero sul balcone, sì, ammetto. Ah, ecco, ti vedo bella Una rossa. mezz'oretta. Allora, Fede, come stai? Bene, sto Eh, bene, ovviamente ancora emozioni vive che mhm. vivo, ancora un po' di incredulità e basta. E ovviamente sono qua a casa anch'io, sto cercando di allenarmi per quello che è possibile fare qua e basta, perché comunque un atleta così non può, diciamo, permettersi di fermarsi troppo tempo, ecco, poi Ma poi riprendere fermare te è impossibile, quindi quello di sicuro. anche se dovessero provarci, mi sa che non ce la fanno. Senti, te lo staranno No, no. chiedendo tutti, ma noi te lo richiediamo perché vogliamo farcelo dire fino veramente allo sfinimento. Com'è? Com'è Sì. vincere questa Coppa del Mondo, visto che hai fatto qualcosa di grandioso, sei stata la prima nella storia, no? Tra le donne a fare azzurra, a fare un'impresa così. Com'è a distanza di qualche giorno? È ancora incredibile. Poi forse a me manca il momento della consegna, insomma, il fatto di averla vinta in pista, di riceverla, di cantare l'inno, di condividere questi momenti con la mia squadra, con i miei fan, con la mia famiglia e mi manca ancora un pezzettino, però è ovvio che subito quando è arrivata la notizia l'emozione è stata grandissima e penso che non ci siano parole per descrivere quello che si prova, perché è davvero tosta. Vabbè, facciamo che è solamente un appuntamento rimandato a quando, quindi tu immagina, finisce tutto questo, ti premiano, quindi sarà una premiazione non solo per te, ma per tutta l'Italia. Cioè, festeggeremo veramente una festa grandiosa, te, l'Italia, tutto. Sarà ancora più Sì, bello. sarà, spero, ancora più bello. Io infatti continuo a dire, vabbè, quando finirà tutto questo, quando si potrà, eccetera, la prima cosa che voglio fare è una grandissima festa nel mio paese, con il mio fan club, con i miei amici, la mia famiglia e condividere con loro tutte queste emozioni, perché poi secondo me le emozioni le abbiamo vissute tutti durante la stagione, no? Il fatto di essere lì, di giocarsela, di fare tanti risultati, di tutti i weekend di essere in pista e giocarsela, e quelle sono state le emozioni grandi che ho vissuto quest'inverno, oltre pressioni, stress, eccetera, però è quello il Certo. bello.
e quindi non vedo l'ora un po' di coronare tutto questo con le coppe, con i fan, con la mia famiglia e gli amici Quindi nel mio veniamo tutti paese. da te, veniamo tutti alla SAL tra poco, Siete tutti giusto? invitati alla Sal, tanto è un posto bellissimo, guardate, ne Perfetto. rimarrete tutti veramente innamorati. Perfetto. Senti un po', ma tu all'inizio di questa stagione pensavi che sarebbe stata la stagione? Cioè te lo sentivi? Allora, sapevo di aver fatto un'ottima estate, sapevo di essere in forma, di star bene e di essere cambiata un pochettino e di essere cresciuta sempre di più, però da lì a dirti che avrei vinto la Coppa del Mondo generale, proprio no. Insomma, il mio Mm, obiettivo, ho sempre detto, era la Coppa di Gigante, il mio obiettivo, il mio sogno principale era la Coppa di Gigante che vedevo molto difficile ma raggiungibile, è quello per cui stavo lavorando da anni e beh, insomma, quello anche l'ho raggiunto quest'inverno, ma da lì dopo Solden a dirti vincere la Coppa del Mondo o tre Coppe del Mondo, e quello è impossibile, ma penso nessun atleta possa farlo, ecco. beh, qualcuno l'ha fatto, No, no, sembrerebbe. dico dirlo con anticipo, Ah, ecco, ok, io ok, ancora fino all'ultima gara non sarei stata sicura. ok. Ok, però hai detto crescere. Crescere cosa vuol dire? Cosa vuol dire che sei cresciuta? Hai fatto un lavoro fisico, mentale? Cosa vuol dire nello sport crescere? Crescere è un lavoro di anni, anni e anni, voglio dire, non si vince una Coppa del Mondo con una stagione preparata bene, nel senso, una regolarità come ho avuto io quest'inverno è un lavoro che nasce tanti tanti anni fa e ovviamente ogni anno si è cresciuto, cioè sono cresciuta sempre di più. Le ultime due stagioni io avevo avuto dei problemi, quindi stavo ferma 2 mesi e mi ero saltata tutta la preparazione sciistica soprattutto, che è quella un po' fondamentale. Noi sciamo pochissimo perché se pensi in uno sport normale, voglio dire, dal nuoto all'atletica alla bici, così si fanno più di 30 ore settimanali, noi facciamo più o meno sulle 20 ore all'anno di specifiche di sci, per cui, cioè nei pali, per cui salti Sì, veramente tantissimo. E certo. io mi ero preparata bene, sono stata bene, ho lavorato davvero motivata e sono cresciuta nelle reazioni. Diciamo, sono cresciuta da quel punto di vista lì, di come mi sentivo, come reagivo a determinate situazioni, risultati, momenti, allenamenti e penso di aver fatto la differenza su questo, perché non Quindi sono mai un, stata una molto quadrata, cioè comunque una molto decisa, però lì ho fatto un passo in avanti, sì. ok, un bel allenamento mentale, quindi di testa, bisogna andare tanto di testa. Senti Fede, ma tu ti Anche. fai a 2000 all'ora e ti butti giù dalle piste più impossibili del mondo, ma c'è una che ti rende umano, che ti fa paura, una cosa che ti fa paura, una. Dipende come la preparano, comunque, però in realtà sono momenti, a volte posso aver paura in una situazione di una pista facilissima, ma quel giorno Mm? lì magari non mi sento tanto bene o sono un po' stanca, ci sono condizioni difficili, non me la sento di rischiare così tanto e ho quella che si chiama paura, tra virgolette. Però devo dire che quest'inverno io quella paura non l'ho mai avuta, cioè sapevo Bello. di poter fare quello che volevo con i miei sci, al massimo scalavo una marcia, cercavo di lavorare su qualcos'altro ed è andata così. Insomma, non ho mai avuto il terrore da non riuscire a scendere, però nella mia carriera mi è successo. E Mi è nella vita successo. di tutti i giorni di cosa hai paura? C'è qualcosa che ti fa paura? Io ho sempre avuto paura del dentista, sono stata un Ecco. disastro. Ma mi raccontavi che tua mamma ti dava la valeriana addirittura per farti Sì. calmare per la bocca, cioè un Non disastro. aprivo la bocca, non c'è niente da fare. Niente, niente da fare. Da bambina. Poi sono cambiata. Poi sono cambiata, adesso ci vado, non mi Però, piace, ok. proprio spero di entrare e uscirci il più velocemente possibile, però vabbè, insomma, come tu si cresce nella vita e si impara a far tutto, dai. Ma noi vogliamo tornare alla Fede bambina. Fede bambina, tu ti ricordi la prima volta, i tuoi primi paio di sci, per esempio? Te lo ricordi il tuo primo paio Sì, di sci? sì, perché ce l'ho ancora in casa dai miei genitori, sono Eh? degli sci Rossignol col drago verde e viola, sono fantasmagorici, Fantastico. veramente degli sci Grossi così quanto? belli, penso di non averli mai avuti. Quanto erano grossi? Erano dei mini sci. Ma sì, boh, io ci giravo su tappeti di Milano perché noi abitavamo a Milano e,
e niente, me li infilavo in casa a Milano perché non vedevo l'ora di andare a sciare. No, meraviglioso. E senti, quindi famiglia sempre molto presente. Oggi che è la festa del papà, cosa vogliamo raccontare a questo papà? Che figura è stata questo papà nella tua vita? Papà Daniele, Allora, ricordiamo, allenatore e maestro. sì, mio papà è stata una figura fondamentale, lui è stato un po' il mio maestro in tutto, perché lui ha questa capacità veramente di riuscire a insegnare, con poche parole a vedere dei movimenti, a spiegarteli, eccetera. È molto molto bravo per questo in tutti gli sport e quello che ha fatto secondo me benissimo è dedicare tanto tempo a noi bambini, a me, a mio fratello, alla famiglia e quindi ci ha veramente insegnato a giocare, a Mhm. fare tanti giochi, tanti sport, ci ha veramente dedicato tanto tempo. Quello penso che sia stato la cosa fondamentale. Cioè lui appena aveva un po' di tempo libero da lavoro, eccetera, lo spendeva con noi e ci ha insegnato tutto, ecco. E È quanto stato c'è di comunque Daniele Brignone, Federica Brignone? guardatemi, mi assomiglia davvero tanto. Gli facciamo gli auguri in Davvero diretta. tanto. Papà, auguri, oggi gliel'ho fatti, sono anche passata a trovarlo e lui è un talento naturale. Mio papà è uno sportivo a tutto tondo, va ancora a scalare, è forte, è ancora un atleta, tra virgolette, cioè uno che si tiene in forma, gli piace far sport, stare all'aria aperta e è ancora bello passare delle giornate con lui, anzi mi dà del gran filo da torcere quando andiamo a scalare. Cavolo. Ok, e da lui comunque hai imparato non solo lo sport, non solo la coordinazione, ma anche un grande amore per il mare, perché in realtà tuo papà è ligure, giusto? Esatto, lui è ligure Mhm. e quello, mamma e papà, loro sono appassionati di mare, ma papà ci ha insegnato davvero anche lui, ci portava un po' a pescare, ma sì, con le lenzine, così per giocare, poi al mare ha sempre giocato con noi, ci ha insegnato a nuotare, ci ha insegnato davvero anche sugli sport acquatici, abbiamo sempre fatto, in vacanza ci ha sempre fatto passare tanto tempo in acqua a fare movimento, eccetera, è sempre stato molto molto bello, molto istruttivo, ma sinceramente divertente. Lui non ha mai preteso delle performance da noi, ma ha sempre cercato di farci divertire. Ok, e questo amore per il mare è diventato poi anche un progetto firmato Federica Brignone, Esatto. giusto? Esatto, Traiettorie Liquide è un progetto che è nato nel 2017, quindi quest'anno saranno 3 anni, di cui sono molto orgogliosa, è qualcosa in cui credo davvero tanto. Sono stata cresciuta così, insomma, a veramente fare attenzione a tutto quello che è rifiuti, plastica dalla mia famiglia e quindi come atleta, come personaggio comunque conosciuto, mi piace e la cosa importante secondo me è trasmettere un messaggio un po' più grande di quello che puoi trasmettere solo come atleta, ma in questo caso puoi arrivare veramente tra la gente, puoi appunto dare un messaggio perché la gente faccia attenzione. Io devo ringraziare per questo anche Giuseppe La Spada, che è quello che ha realizzato tutti i video, le foto, che anche lui si è messo davvero in gioco e mi ha raccontato un sacco di cose sull'acqua e appunto il Mancini Group che ha gestito tutta la cosa ed è un progetto bellissimo di cui io vado veramente fiera. Perché questo mondo dobbiamo un po' curarlo, perché insomma mi sa che ce l'ha dimostrato in più occasioni, quest'ultima forse ancora di più, che bisogna Eh sì, averne cura. Come lo stai vivendo questo assolutamente. momento tu, Fede? Ma allora, io conta che sono via da casa sempre, quindi è un po' un'occasione per stare in casa, quello sicuro. Comunque sono un atleta, quindi mi alleno, mi voglio allenare tutti i giorni. Un atleta non può, almeno per me, non può permettersi di stare, può staccare un paio di settimane, però non di più, e poi deve essere uno stacco, non puoi completamente smettere di allenarti, altrimenti è troppo tosta riprendere e quindi a parte quello adesso ci sono delle giornate stupende e fa Vero. malissimo vedere la montagna così e non poter sciare, non poter fare tutte le attività che si potrebbero fare in questo periodo perché saremmo ancora in piena stagione. Anzi, oggi ci sarebbe stato il Super G, l'ultimo Super G della stagione a Cortina, Mm, alle finali. sì, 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 Fa malissimo pensarci. è Però vero. ecco, Non per me è l'importante è stare positivi, secondo me in un momento del genere, cioè è vero,
già stiamo male, già è un brutto momento, è una situazione veramente brutta, non cerchiamo di stare peggio, cioè non cerchiamo di stare peggio, non è che dobbiamo anche completamente deprimerci. Io cerco di stare con la mia famiglia, con le persone con cui mi sono vista questi giorni e non assolutamente solo con loro, non voglio rischiare niente per gli altri, soprattutto perché ho viaggiato tutto l'inverno e quindi cerco di fare anche qualche lavoro di casa, ma per il momento non mi sono ancora Brava. dedicata, non avevo voglia, zero, Vabbè, era proprio l'ultimo. devi anche un Mi de- attimino riposarti, dai, direi che il tuo l'hai fatto quest'anno, insomma, ci sta anche un attimino Sì. di riposo. No, poi a me piace cucinare, ma anche lì non mi sono ancora dedicata, proprio non avevo ispirazione e in questo momento davvero quello che vorrei è stare un po' con i miei amici, così non è possibile, però intanto mi sono allenata, ho fatto un pochettino di cose e pian pianino inizierò a fare anche i lavori più utili, diciamo, in Super casa. Fede. Senti, ti chiediamo l'ultima cosa giusto perché sei un atleta ed è giusto che un atleta ci dia dei consigli per riuscire a stare in forma anche in Mhm. questi giorni, perché tu ci dici giustamente che ti stai allenando. Anche noi ci diciamo che ci stiamo allenando, ma in realtà hai... L'importante è non allenare la forchetta e basta. L'importante è Beh, però il bicipite, il, guarda, bi- è importante, il il bicipite, bicipite, il bicipite, ma dovete caricare della carne da 8 kg però, perché sennò, cioè il giusto? bollito da 8 kg, allora potete farlo. Va bene, giusto. Senti, ci fai No, vedere uno o due esercizi o ci dici uno o due cose che magari in casa, anche in una sala, possiamo fare? Vedi, io ho esatto. messo il Basta tappetino avere un lì. tappetino, Esatto. si possono fare un sacco di cose. Allora si può dividere, nel senso si possono fare degli esercizi in tutto il corpo. Io per esempio oggi ho fatto degli squat, sempre a peso libero, senza pesi, voglio dire, ognuno può farli, degli squat, poi Mhm, può fare degli affondi, dei mhm. ponti da terra, quindi sei sdraiato a pancia in su, e punti i talloni e alzi il sedere più volte, puoi farli Aspetta, anche come si monopodalici. chiama questo? Come si chiama? Ponti, si chiamano ponti. Ponti. È per il dietro, per la coscia, ecco. Ragazze, E, segnate. e per il Tappetino. gluteo anche. Mhm. Poi si Tale. possono fare plank, addominali, crunch, ce ne sono mille, migliaia, ci sono mille video, si può inventare di tutto. Io mi sono messa a fare le verticali in salotto, se avete un po' di spazio fate attenzione, qualche flessione, Ma qualche certo, io non fa una flessione. verticale in I- casa, cioè giustamente, io una cosa che mi viene in mente al mattino mi alzo e faccio una verticale, ovvio, grande No, fede. poi tutti gli esercizi, bisogna anche tenersi comunque flessibili, quindi si può fare un po' di allungamento, un po' di esercizi tipo Pilates, quindi in allungamento, ma cercando di tenere sempre col core. E Mhm. poi io propongo anche degli esercizi mentali, cioè secondo me in questo momento bisogna anche tenersi occupati, cioè non solo guardare magari TV, social, io sto cercando di tenermi veramente lontana perché mi sembra che mi brucino le energie e mi tolgano del tempo prezioso che ho per magari leggere, per magari fare dei giochi anche di società con la mia famiglia. Ci sono tantissime cose che si possono fare. Che bello Fede, hai perfettamente ragione, perché forse ancora più del fisico bisogna stare allenati con la testa prima che questa parta e non la recuperiamo più, insomma. Quindi Esatto. Poi, grazie. poi per il fisico basta fare una ventina di minuti al giorno, non bisogna massacrarsi, voglio dire, quello è il mio lavoro, quello posso farlo io, però giusto per veramente tenersi un po' in forma, ma fa bene alla mente, fa bene al fisico e poi se no veramente o pensiamo solo a mangiare o cosa si fa? Hai ragione. Non si può, bisogna trattarsi bene, bisogna trattare bene la nostra mente, il nostro fisico e essere positivi. Ovviamente è difficile per tutti in questo momento, però si può fare il massimo comunque. Super Fede, grazie mille. Ultima cosa, allora oggi usciva un tuo video, giusto? Mhm. Usciva un video che Sì. possiamo vedere dove? È stato un video promosso Sul- da dove parti? sulla mia pagina Instagram, adesso l'ho Sì? appena postato, o se no sulla pagina Instagram di Banca Generali. Ok, che perfetto, sono, così. celebriamo i nostri 10 anni diciamo, insieme, di collaborazione. Sono stati 10 anni davvero
pieni di emozioni, pieni di risultati e di veramente belle gare. È stato un percorso, loro hanno creduto in me quando ero veramente giovane e non ero nessuno, quindi li ringrazio, è stato un percorso finora bellissimo e spero di continuare ancora. E, insomma, spero che mi accompagnino ancora un po' in là con la mia carriera perché non ho ancora finito. Mamma mia, fantastica Fede. Intanto grazie mille per averci raggiunto in questa diretta, è stato veramente un super piacere, vedo che ci sono state Grazie a voi. tantissimi cuori, tantissimi commenti, quindi insomma se avrai modo e Grazie. piacere di leggerli saremo molto contenti. Fede, allora in bocca al lupo, Volentieri. seguiremo i tuoi Volentieri. Creti, grazie consigli mille. e ci vediamo alla Spero di sala. riuscire a mantenermi in forma. Certo, ci vediamo tutti alla sala a festeggiare, ci ricordiamo il tuo invito, Ci eh? vediamo alla SAL. Vi comunicherò la data, tanto noi iniziamo a capire come si può fare, come non si può fare, e poi organizzeremo il tutto. Che meraviglia, che meraviglia. Grazie Fede. Ciao, grazie mille. Ciao. Buona giornata a tutti. Ciao.